Benvenuti alla seconda fantasmagorica puntata di... Quello che vedete è l'ottimo videomaker e videoartista Fabio Sana. Nasce in Sardegna nel 1983. Ed intraprende una variegata carriera artistica, esprimendosi con una molteplicità di strumenti, dalla matita al marker, dal pennello allo spray, dal computer alla telecamera. Un artista che, in quanto tale, supera l'aspettativa che su di lui normalmente è riposta, ma la supera fuori dai tempi e dalle categorie che, chi lo osserva, vorrebbe fossero rispettate. Un artista che esce fuori dall'unilateralità e dall'autoreferenzialità, per entrare, come obiettivo di una telecamera, nella realtà tramite un punto di vista molteplice, ma coordinato da un'unica testa. Fabio Sana ha una storia artistica che lo porta a far sintesi di molti importanti e diversi aspetti, a partire dalla sua istruzione artistica, lo studio di Kandinsky, la passione per l'espressione musicale e visiva, il desiderio di uscire fuori da una realtà che tarpava le ali a qualsiasi intento esperienziale e di ricerca artistica. Il desiderio di fuga da un sistema sociale che in qualche maniera ammazza l'arte. Le difficoltà economiche e il duro lavoro. Le inquietudini personali. Il bisogno di creare, ed il poco appoggio ottenuto negli anni. L'amore per la grafica, la cinematografia, l'espressività. E altre costanti che nella sua vita lo hanno portato ad una sintesi artistica che in alcuni momenti ha dell'esplosivo. Il potenziale ironico. Critico. Drammatico. L'innovazione che prende il quotidiano e lo trasforma in concetto. Il collegamento con il classico e con il futuristico. Ed ancora l'interculturalità del suo produrre. La non faziosità e la libertà di pensiero che non scade in facili accostamenti a ideologie. La freschezza dell'innovare ricercando. Tutto questo fa di Fabio Sana, alias Buzzo Bue, un giovane ma potente artista. Del quale si può ben parlare. Ma si può far cosa migliore nel vedere e nell'ascoltare. Le parole non sono sufficienti per capirlo, per descriverlo. Ma le immagini che lui crea lo descrivono meglio di qualsiasi parola. I'm not ready for suffering. She's hurting me. That's her nature. Evil nature. Evil draw. Paint to paint it with blood, and blood to paint it again, and again, and again, and again. Maybe tonight, I won't call her. And no more pain.